Quest'estate il nostro mondo verrà attaccato Il sindaco ha dichiarato lo stato di emergenza Dalla forza più malvagia che sia mai esistita Una forza che dispone di esergiti E c'è una sola potenza sulla terra in grado di fermarla Benvenuti nel mio incubo Inizia l'avventura A un tesoro sono tornato E' più ribandito con l'alito pesante Siamo i Power Rangers Dove ho messo il libro delle autografie? Più azione Più avventura Più potenza Luce il tornado Hai perso, fanghiglia Power Rangers Il film Vai con il Megazord